Trasforma il tuo sguardo con il mascara Instant Maxi Volume da Deborah Milano. Ciglia più che triplicate, amplificate e perfette tutto il giorno. In un istante un risultato Maxi Intense, Maxi Black, Maxi Lasting. Anche con olio di melograno e cheratina per ciglia nutrite e forti. 24 ore Instant Maxi Volume da Deborah Milano.